Inizio io perché secondo me Pietro ha visto meno volte di me questo film e quindi probabilmente è la quarta volta che io lo vedo, e prima, mentre stava finendo, stavo ricordando la prima volta che l'avevo visto e mi stavo anche un po' immedesimando probabilmente in voi. È veramente molto difficile riuscire a dire qualcosa. Io sono rimasto, insomma, l'ho visto una mattina e diciamo che poi verso sera ho cominciato a uscire dal film, quindi insomma, forte delle numerose volte in cui l'ho visto anche ormai a una certa distanza, magari possiamo incominciare con una mia domanda di incontro con Fernando e poi ovviamente apriamo la parola a voi. Ieri, presentando la Fortress, abbiamo presentato quello che dicevamo essere una sorta di capitolo precedente di questo film. Quello era un centro, raccontava la storia delle persone che venivano inserite in una struttura nella quale vengono inseriti i richiedenti asilo, cioè coloro che aspettano in qualche modo un responso. E Fernand ci raccontava che quello era in qualche modo un film che raccontava un mondo che stava scomparendo, perché nel 2006 con il sistema di gestione della politica in Svizzera, quindi con un referendum di democrazia diretta, che è il sistema sul quale si regge la Svizzera, era passata una legge molto più dura, molto più restrittiva sui richiedenti asilo, sull'immigrazione, e quel luogo era in qualche modo la porta attraverso la quale le persone entravano in Svizzera, ed era già il racconto di qualcosa che stava cambiando e scomparendo a causa di politiche sempre più forti e repressive, dettate anche da forze politiche di estrema destra che sono diventate, come in tutta Europa, anche in Svizzera sempre più forti. Questo è ciò che c'è oggi, cioè l'applicazione di una politica fortemente repressiva nel suo ultimo stadio, cioè prima della fine, prima di cosa può significare dire tu per noi non devi più esistere qui. Mi piacerebbe che riprendessimo il discorso un po' da dove l'abbiamo interrotto ieri, partendo magari anche da qualcosa di più semplice, meno emotivamente toccante all'inizio, cioè come siete riusciti, forte anche dell'esperienza di La Fortress, a entrare dentro questa struttura, a guadagnarvi la fiducia delle persone e delle istituzioni. Ce que vous avez vu, on est dans un centre très particulier, c'est pour ça que j'ai obtenu l'autorisation. Je pense que les gens qui m'ont donné l'autorisation pensaient faire une bonne opération de communication, parce que le centre que vous avez vu, comme Élise vous l'a dit, on est à Genève, et c'est un centre modèle qui ne ressemble pas aux autres centres de détention administrative en Suisse. Il y a une façon de faire ici qui se veut presque un accompagnement social proche de l'idéal des droits humains tel qu'il est pensé en Suisse ou en tout cas à Genève. Che questo è un centro diverso da quelli degli altri che ci sono in Svizzera, ed è anche per questo che sono riuscito ad avere l'autorizzazione a filmare, perché è un centro che si vuole diverso dagli altri centri, un centro modello in cui c'è una sorta di, cioè c'è l'idea di una sorta di accompagnamento sociale ai detenuti. Et pour moi, j'ai été très intéressé dans le fond, si je vous avais montré un centre tel qu'il existe par exemple à Zurich, celui de Zurich, qui est régulièrement dénoncé par des commissions de prévention européennes ou suisses de prévention de la torture pour les traitements qui sont infligés aux personnes qui sont détenues, je trouvais intéressant comment on arrivait à concevoir un centre où on essayait de rendre humain ce qui pour moi était fondamentalement inhumain. Avrei potuto mostrare, per esempio, scegliere un altro centro come quello di Zurigo, che viene regolarmente denunciato alle commissioni per il rispetto dei diritti umani e per la prevenzione della tortura, ma ho voluto concentrarmi su un centro in cui in qualche modo che si vuole rispettoso dei diritti umani. Et pour moi, c'était très intéressant de filmer dans ce centre, enfin intéressant parce que le personnel qu'il y a là-dedans, que vous avez vu, ce sont toutes des personnes qui sont volontaires pour travailler là-dedans. Et c'est en plus, ce sont des personnes qui viennent, le directeur c'est un ancien professeur d'école, et les gardiens sont des gens qui viennent plutôt du social. Voilà. Les personnes qui sont là-dedans ont choisi de venir travailler dans ce centre.
Per esempio il personale che lavora nel centro è tutto volontario, il direttore è un ex professore e anche gli altri sono dei volontari che arrivano dal mondo del sociale, quindi sono tutte persone che hanno scelto volontariamente di lavorare in questo centro. Et pour moi, c'était intéressant. Tenez le microphone plus à côté. Oui, vous m'entendez comme ça? Plus à côté de la bouche. Et donc voilà, pour moi, ce qui était intéressant, c'est de savoir comment aujourd'hui on arrivait d'une manière extrêmement soft. Et j'avais en tête, pour moi, j'avais deux choses en tête. J'avais un auteur italien, Dante, qui avait dit, je crois que c'est dans l'enfer de Dante, il a dit Voi cercate qui lasciate tutta speranza. Pour moi, c'est vraiment ça. On aurait pu le mettre sur le portail d'entrée de Framboise. Mais j'avais en tête le concept, pour ceux qui connaissent le travail de Hannah Arendt, de la philosophe allemande, vous savez, qui sur le procès de Eichmann avait parlé des banalités du mal. Et pour moi, ce film j'avais toujours en tête cette notion des banalités du mal. Ho voluto concentrarmi su questo centro proprio per insomma, l'aspetto presuntamente soft della repressione. Avevo due autori in mente, prima di tutto Dante che dice lasciate ogni speranza voi che entrate, quindi avevo un po' in mente questa citazione dall'Inferno di Dante, e poi anche il lavoro di Hannah Arendt sulla banalità del male riguardante il processo di Eichmann. Ci sono già delle domande? È sicuramente anche interessante capire qual è il metodo di Fernand nel filmare questi luoghi, nel costruire le relazioni con le persone che li abitano, sia da un punto di vista prettamente cinematografico che ovviamente da un punto di vista umano e emotivo. Alors ce film, je ne l'ai pas fait seul, hein. Je l'ai fait avec Elise Schöpf, qui est la productrice du film, mais qui a participé aussi activement à la préparation du film. Donc je vais quand même lui donner la parole pour qu'elle explique peut-être comment on a abordé et comment on est arrivé à rentrer en relation avec les détenus et avec le personnel. En fait, pour faire un film comme ça, c'est sûr qu'on ne peut pas débarquer le premier jour et puis filmer comment ça se passe dans la prison. Parce que avec Fernand, on a passé 6 mois avant le début du tournage, donc avant que l'équipe du tournage, pour un documentaire comme ça, c'est une petite équipe, on était 4, pour qu'on puisse passer le plus inaperçu possible. Mais avant d'amener l'équipe technique et de pouvoir filmer, on a passé 6 mois dans la prison, tous les jours, aller déjeuner, aller passer toute la journée avec les détenus, pour leur expliquer la démarche qu'on allait faire, connaître leur destin, enfin connaître qu'est-ce qu'ils faisaient en Suisse, qu'est-ce qu'ils faisaient à Framboise dans la prison, et puis que gagner ce lien de confiance entre eux e nous. Allora, il film è stato fatto anche appunto con la collaborazione di Elise Schüpz, che è la produttrice del film, che spiega che appunto è stato un lungo periodo di avvicinamento per guadagnare la fiducia delle persone e dei detenuti. E intanto la squadra, insomma il gruppo che ha girato il film era composto solo da 4 persone, proprio per essere meno intrusivi possibile, e comunque prima di iniziare le riprese hanno passato un periodo di 6 mesi in cui si recavano ogni giorno all'interno del centro, mangiavano con i detenuti e parlavano con loro per capire che cosa facevano in Svizzera, come mai si trovavano a Framboise, insomma qualcosa sul lavoro. Bon, il y avait aussi et les détenus, et le personnel et l'institution. On connaissait l'institution par cœur, ce qu'elle est arrivée, quand les policiers arrivaient, qui dépendait de quel canton. Enfin, il y a beaucoup de choses qui se passent, c'est assez complexe, parce qu'on est en Suisse. Et les détenus et du personnel, et une fois qu'on avait gagné la confiance de tout le monde, et bien là, l'équipe technique est arrivée. Et ce qui est aussi important, c'est qu'aux détenus, on leur a expliqué à la base que, voilà, on voulait faire un film sur la prison pour montrer au peuple suisse qu'ils avaient voté des lois et puis l'application de ces lois, qu'est-ce que c'était concrètement, en disant que pour les détenus ça n'allait rien changer pour eux. Quindi insomma c'erano le istituzioni, c'era il personale del centro e poi c'erano i detenuti, c'erano rapporti complessi tra questi diversi livelli, perché siamo in Svizzera, quindi tutto era complicato, però insomma abbiamo conosciuto prima di tutto le istituzioni, il funzionamento delle istituzioni, e poi pian piano abbiamo guadagnato la fiducia del personale, dei detenuti. Abbiamo spiegato ai detenuti che volevamo girare un film su questo centro perché volevamo che il popolo svizzero vedesse le conseguenze, diciamo, del risultato del voto, del referendum.
expliqué que pour eux, le film allait rien changer dans leur situation parce que leur renvoi, ils allaient être renvoyés. Mais ils nous ont tous dit la même chose, c'était que, voilà, pour eux, ils savaient que ça allait rien changer, mais que c'était vraiment important qu'on informe les gens et puis qu'on montre ce qui se passe dans les prisons. Et c'est pour ça aussi que, voilà, qu'on a gagné leur confiance et que tout le monde était d'accord, enfin presque, à part une personne sur plusieurs mois, qui ont été d'accord d'apparaître à visage découvert et de témoigner de ce qui se passait dans la prison. E abbiamo spiegato bene che il film non avrebbe cambiato nulla nel loro destino, perché comunque ci sarebbe stato un rimpatrio in ogni caso, ma tutti ci hanno detto la stessa cosa, cioè che per loro era comunque molto importante dare pubblicità e informare la gente, ed è così che abbiamo guadagnato la loro fiducia e sono stati tutti d'accordo ad apparire chiaramente nel video, tranne una persona nel giro di molti mesi. En fait, ils nous avaient dit qu'ils avaient très peur dans la prison et qu'ils étaient d'accord qu'on filme et qu'ils souhaitaient qu'on puisse les accompagner jusque dans le vol, jusque dans l'avion, pour que quelqu'un les accompagne et puis voilà, pour être sûr que ça se passe le mieux possible. Mais on a obtenu les autorisations qu'à la prison et on n'a jamais réussi à obtenir les autorisations pour aller jusqu'à l'avion. Donc on les a toujours quittés en quelque sorte à renvoi à la prison. Ci hanno detto che avevano molta paura in prigione e che hanno formulato il desiderio di essere accompagnati anche da chi riprendeva, chi girava le immagini fino all'aereo, di modo che tutto funzionasse nel migliore dei modi, ma noi abbiamo ottenuto solo le autorizzazioni per filmarli dentro il centro, non abbiamo mai ottenuto quelle necessarie per accompagnarli al volo. Mais, mis à part cette mise en place qui était minutieuse et qui était vraiment extrêmement claire, extrêmement... on n'a jamais caché nos intentions, on s'est retrouvés, nous, dans des situations extrêmement difficiles à supporter, à gérer. Parce qu'en fait, vous avez compris, on était à la fois du côté des détenus, et on était aussi à l'envers du décor, du côté des gardiens, en fait. Et on était au couvent, par exemple, parce que pour nous, c'était vraiment des gens avec qui on avait développé une certaine relation d'amitié. On savait, par exemple, quelques jours à l'avance, quand ces personnes allaient être expulsées, et les règles du jeu voulaient qu'on n'informe pas ces personnes. Ils le savaient que nous, on savait à l'avance qu'ils allaient être expulsés, mais eux n'allaient le savoir qu'au dernier moment. Donc pour nous, c'était quelque chose qui, moralement, a été extrêmement difficile à supporter. Il nous a mis, était vraiment, je pense, une des choses les plus difficiles à porter, surtout, par exemple, quand on tournait les visites, par exemple, avec la famille, et qu'on savait, nous, l'équipe, que, par exemple, quelqu'un, c'était la dernière fois qu'il allait voir sa femme, ou ses enfants, ou bien ses amis. Noi abbiamo cercato di essere trasparenti e chiari fin dall'inizio, ma ci sono stati dei momenti molto difficili perché noi eravamo dalla parte dei detenuti, ma al rovescio della medaglia, insomma, eravamo anche dalla parte dei guardiani. Quindi, per esempio, sapevamo quando le persone sarebbero state rimpatriate con alcuni giorni di anticipo e la regola era quella di non poterlo comunicare. Per cui questo è stato moralmente molto difficile da sopportare, perché i detenuti stessi sapevano che noi sapevamo, perché non eravamo autorizzati a dirlo, e è stato particolarmente difficile per esempio quando filmavamo gli orari di visita con le famiglie e magari sapevamo che sarebbe stata l'ultima volta che i detenuti avrebbero incontrato le loro famiglie. Innanzitutto grazie perché insomma c'è bisogno di lavori così, secondo me, e quindi questa è la prima cosa, proprio di cuore. La seconda è, c'è quella frase in cui si dice il popolo svizzero che ha scelto, no? Molto forte, in cui uno dei guardiani lo dice anche. Allora voglio sapere questo, cioè questo film come è stato accolto dal popolo svizzero, e poi se ci potete anche dire questo referendum in cosa consisteva, giusto perché magari non tutti sanno. La loi qui concrètement fait qu'on peut détenir des personnes est une loi qui a été votée en 1984, démocratiquement, qui a été acceptée par une très grande majorité, de manière absolument massive par le peuple suisse, mais qui spécifiait que la loi devait être exceptionnelle et devait concerner que, l'emprisonnement de personnes qui n'avaient pas de papier devait rester un fait exceptionnel. Et pendant 3 mois. C'était en 1984, donc c'était il y a près de presque 30 ans. Et au fur et à mesure des révisions des lois sur l'asile, on est monté jusqu'à 2 ans.
Il y a eu un retrait maintenant à 18 mois parce qu'il y a eu une uniformisation par rapport à la loi européenne, mais il se trouve que et on en avait parlé hier, donc je vais être assez bref là-dessus, il y a eu en Suisse, comme dans la plupart des pays européens, une montée de l'extrême droite, en tout cas de la droite populiste, qui a complètement déshumanisé et qui a projeté tous les fantasmes de l'ennemi intérieur sur cette catégorie de personnes, les migrants clandestins, qui en Suisse représentent, et c'est très important, une force de travail. En Suisse, on compte environ 300 000 personnes, pour un pays de 6 millions d'habitants, c'est quand même assez conséquent, de personnes qui travaillent, qui ont des enfants scolarisés, mais qui peuvent vivre pendant des années dans un système totalement hypocrite, qui déclarent, qui payent des impôts, qui sont inscrits aux assurances sociales, mais qui du jour au lendemain ont une épée de Damoclès sur la tête, ont la possibilité de se faire emprisonner et de se faire expulser de cette manière-là. La Suisse a entretenu, alors on va déjà traduire ça parce que ça va être... Allora, la legge che permette la detenzione amministrativa degli stranieri senza documenti regolari è stata approvata nel 1984 da una maggioranza parlamentare molto larga. No, pas parlementaire. Popolare, una maggioranza popolare molto larga, però all'inizio era ben specificato che si trattava di condizioni di emergenza e che la detenzione era autorizzata fino a 3 mesi. Poi col tempo e con le successive riforme è salita fino a 24 mesi, adesso è scesa a 18 mesi per uniformarsi alla legge europea e... Là, je vais continuer. D'accord, mais j'ai oublié une partie. Ah sì, diciamo, negli ultimi anni c'è stato un aumento di consensi incredibile per l'estrema destra o la destra populista in Svizzera, che ha completamente disumanizzato, comunque ha proiettato sulla forza lavoro straniera tutti i fantasmi in un certo senso e i mali del nemico interno. È una forza di lavoro straniera che comunque sono 300.000 persone su una popolazione di 6 milioni di abitanti, quindi comunque consistente, e che vive in una sorta di ipocrisia permanente in cui possono pagare le tasse, essere regolarmente iscritti alle assicurazioni sociali, ma su di loro pende questa spada di Damocle della possibile espulsione. Vous le savez parce que la Suisse a entretenu un rapport très particulier avec l'Italie. La Suisse a jusqu'en 2004 utilisé une main-d'œuvre étrangère qui venait du sud de l'Europe, Yougoslavie, ex-Yougoslavie, Italie et Espagne, qu'on appelait les stagionali, la main-d'œuvre saisonnière. Vous savez, moi je suis fils de saisonnier, mes parents étaient des saisonniers espagnols. C'est une main-d'œuvre qui pouvait venir travailler 9 mois par année en Suisse et qui n'avait pas le droit à ce qu'on appelle le regroupement familial, c'est-à-dire qu'ils pouvaient venir uniquement travailler comme la force de travail, mais ne pouvaient pas s'établir en Suisse et devaient revenir ce temps des contrats. Et la Suisse, depuis les années 60 jusqu'en 2004, a profité de cette main-d'œuvre parce qu'en cas de surchauffe économique, le quota augmentait et dès qu'on était dans une situation de crise, les contrats n'étaient pas renouvelés. Donc ça permettait d'exporter son chômage et ça permettait d'employer une main-d'œuvre italienne ou espagnole ou ex-yougoslave et qui permettait d'avoir, comme un accordéon, la main-d'œuvre nécessaire. La Svizzera ha intrattenuto rapporti di tipo migratorio economico anche con l'Italia e dagli anni 60 al 2004 una parte consistente della forza lavoro in Svizzera arrivava dall'ex Jugoslavia o dall'Europa del Sud, Italia, Spagna. Lui è figlio di stagionali spagnoli, e quello che si chiamava appunto la manodopera stagionale, in cui i lavoratori avevano diritto a rimanere fino a 9 mesi all'anno in Svizzera, ma non avevano diritto al ricongiungimento familiare, quindi non potevano stabilirsi permanentemente in Svizzera, e questo ha permesso in qualche modo di avere una sorta di fisarmonica, dice lui, che permetteva alla Svizzera di allargare le quote e far venire più manodopera straniera quando c'era una fase di crescita economica e diminuirle invece quando vi era invece una fase di recessione, e quindi in qualche modo di esportare la propria disoccupazione. Et en fait, depuis 2004, vu les accords européens de libre-échange, le statut de saisonnier a disparu. Hein. Je vous conseille de revoir un film comme par exemple Pain et chocolat, qui est ce film absolument qui parle justement de la situation des pains et chocolat, qui parle de cette situation des stagionnaires. Et depuis 2004, ce statut a disparu, mais en fait, aujourd'hui, on a toujours compté environ entre
100 000 et 300 000 saisonniers. Aujourd'hui, ces saisonniers ne peuvent pas exister, mais aujourd'hui on compte environ 300 000 sans-papiers en Suisse qui travaillent en Suisse et qui payent les cotisations sociales. Et si vous voulez, cette façon de procéder est une façon de fragiliser une main-d'œuvre clandestine. Les personnes que vous voyez là qui disent « ça fait 20 ans que je travaille en Suisse, que je paie des impôts, je me fais expulser », il faut savoir que jamais à ce jour, un patron qui emploie de la main-d'œuvre clandestine a été condamné. E nel 2004 lo statuto di stagionale è cessato, per cui oggi quello che esiste ed è stimato tra i 100.000 e i 300.000 lavoratori è una manodopera clandestina diciamo, che lavora, che paga le tasse in Svizzera ma appunto non ha diritto ai documenti e di tutti, dovete sapere che tutti i detenuti che sono stati ripresi nel film lavoravano, però nessuno dei datori di lavoro, dei padroni di imprese è mai stato invece condannato per aver questo. Vorrei dire che è molto difficile parlare del documentario, quindi la mia domanda non sarà appunto sul lavoro per il lavoro, perché veramente tocca una corda veramente super profonda dell'umanità individuale, quindi io sono sotto shock e grazie per avermi, come dire, prodotto queste sensazioni. Quindi la mia domanda è invece relativa al rapporto che c'è appunto con la produzione, diciamo, con il sostegno della Svizzera, perché mi veniva in mente anche quello che a volte è successo in arte contemporanea, per esempio con Thomas Hirschhorn, no? Che ha fatto lavori fortemente critici con la Svizzera e che comunque riceve sostegno, cioè io non capisco mai come mai o qual è il rapporto che lega gli artisti e appunto in questo caso i produttori o appunto i videomaker con la Svizzera nel momento in cui ci sono delle cose che fortemente sono un dito d'accusa, insomma una... Dans le cas de Thomas Hirschhorn, il a assez simple l'exposition qu'il a fait à Paris a coupé les crédits de 1 million de francs suisses à Pro Helvetia qui avait soutenu son exposition. Voilà, ça c'est, ils ont réduit d'un tiers le soutien à l'organisation qui soutenait Thomas Hirschhorn. Nous, cinéastes, documentaires, on a une particularité, c'est que la Suisse c'est le seul pays au monde dont le cinéma est inscrit dans la Constitution. C'est l'article 73 qui dit que la Suisse, la Confédération, doit soutenir la production et la diffusion d'œuvres cinématographiques. Voilà, ça c'est particulier. Donc ne pas nous soutenir serait aller contre la Constitution. C'est pour ça qu'on peut faire des films autant critiques sur l'institution suisse. À partir de là, on a beaucoup de chance parce que, par exemple, ce film et mes films précédents, en tout cas ce film, a été diffusé sur la première chaîne en heure de grande audience à 20h30 et qu'il a été suivi d'un débat extrêmement tenu et il a provoqué, il est sorti aussi en salle de cinéma, il a été un des grands succès de l'année au niveau documentaire. Il y a eu environ près de 40 000 personnes qui ont été voir ce film au cinéma. Ça fait une grande discussion, mais malheureusement, enfin, force est de constater. Allora, per quanto riguarda il caso di Thomas Hirschhorn è molto semplice, la sua esposizione a Parigi ha fatto sì che il governo svizzero azzerasse i finanziamenti a Pro Helvetia, che è l'organizzazione che finanziava il suo lavoro di artista. Per quanto riguarda i cineasti c'è una cosa particolare che all'articolo 73 della Costituzione svizzera, è l'unico caso al mondo, viene costituzionalizzato, diciamo, il sostegno, la necessità e l'impegno del governo a finanziare la produzione cinematografica, quindi sarebbe praticamente incostituzionale per il governo svizzero non sostenere il lavoro dei cineasti. Poi noi abbiamo avuto molta fortuna con questo film, dice lui, perché è stato anche trasmesso dal primo canale svizzero in ora di prima serata, quindi, e ne è seguito un dibattito molto accalorato. Mais malheureusement, force est de constater que la Suisse, comme je pense, un constat qu'on peut faire dans l'ensemble européen, on est sous une chape de plomb. Je pense qu'aujourd'hui, on est dans une situation qui est tragique pour la question de la migration clandestine, mais de la migration en général.
Et je crois que malheureusement mon film, dont le souhait d'éveiller un peu les consciences, ne produit que très peu d'effets, et que je pense qu'aujourd'hui on est, pour moi, hein, comme je le sens à travers l'observation que je fais du monde qui m'entoure et du développement de la situation, on est dans le retour d'un île très sombre sur la question des droits humains en Suisse e je pense en Europe en generale. Ho dimenticato di dire prima che il film è anche uscito nelle sale, nei cinema, e che 40.000 persone sono andate a vederlo al cinema. Però lui dice adesso che nonostante questo siamo in un periodo in cui insomma siamo sotto una sorta di cappa di piombo e che stiamo tornando indietro sul dibattito sui diritti dell'uomo e sull'immigrazione, e lui pensa che anche questo film, nonostante il relativo successo che ha avuto, non abbia contribuito veramente a far avanzare il dibattito, a risvegliare le coscienze, perché sia un momento di ritorno all'indietro non soltanto in Svizzera ma in tutta l'Europa. En fait, après le film, le directeur de Frambois, de la prison, a montré ce film à son canton, à la province de Genève, et ils ont voté une nouvelle motion où en fait ils vont agrandir cette prison de 25 à 250 places. Oui, c'est qui a proposé ça, c'est le canton de Genève. Okay. Il direttore della struttura del centro di Frambois ha mostrato anche alle autorità politiche del cantone di Ginevra il film, e la decisione che ne è risultata è di allargare il centro da 25 posti che erano inizialmente previsti fino a 250. Cosa hai pensato? Cosa hai pensato? No, è una domanda molto seria in realtà, perché lui parlava prima del problema anche morale, del posto della vostra posizione morale rispetto agli attori in gioco. Le film, le seul espoir que j'ai, c'est que le film, on a fait un énorme travail au niveau des écoles. Voilà. On le présente énormément dans les écoles, on présente ce qu'on appelle des projections scolaires, c'est-à-dire que les élèves viennent dans les cinémas et on présente, on organise des débats. Et les débats sont très vifs, et on espère que les générations futures en fait réfléchissent sur cette question parce qu'il se trouve que la Suisse, comme dans le reste de l'Europe, il y a eu une transformation de la société, et la Suisse a surtout vécu cette dernière génération, ces 25 dernières années, vraiment une mutation multiculturelle. Et il se trouve que ce que moi je n'ai pas connu, par exemple, on voit dans une salle de cinéma simplement que dans la salle de cinéma, eh bien, il y a des étudiants qui sont blancs et des étudiants qui sont d'origine africaine ou d'autres origines. Et que eux, ensemble, voient ça et ne comprennent pas ce que l'on voit à l'écran, c'est-à-dire cette ségrégation. On voit principalement des Africains et ne comprennent pas comment ces personnes peuvent être exclues de notre société. Surtout dans l'année où, en Suisse, on célèbre avec des feux d'artifice, avec un financement incroyable, les 300 ans de la naissance de Rousseau et la conception du contrat social. Voilà. Et on est ici, dans ce film, dans la négation absolue du contrat social de Rousseau. C'è una questione generazionale in Svizzera che negli ultimi 10 anni, insomma, ha vissuto, o comunque 20 anni, ha vissuto una trasformazione generazionale in senso multiculturale, per cui oggi capita che nelle sale di cinema ci siano studenti bianchi, studenti di origine africana o di altra origine che assistono a questo film e che quindi hanno difficoltà a capire come sia possibile una segregazione del genere, come sia possibile rifiutare, cioè segregare e rifiutare una componente della popolazione. E questo a maggior ragione nell'anno in cui in Svizzera in gran pompa si celebra il 300° anniversario della nascita di Rousseau, e insomma quindi la sua idea di contratto sociale, quando insomma ciò che vediamo in questo film è la negazione assoluta del contratto sociale. Rispetto al lavoro didattico, a livello di risorsa anche per voi dopo la proiezione del film, c'è il sito vospecial.ch del film, che è anche in lingua italiana, è molto ricco di contenuti ed è anche ricco di tutti quei contenuti che sono stati utilizzati da Fernand e Elise per le proiezioni scolastiche che menzionava Fernand. Ci sono una serie di dossier, che sono una serie di strumenti sia per i ragazzi che per gli insegnanti, per entrare dentro il film, per capirlo meglio. Farei una domanda a Elise che magari ci collega alla mattinata di domani, che è una mattinata
per chi di voi potrà esserci, dove viene presentato quello che è un vero e proprio seguito di questo film, che testimonia anche insomma il loro impegno anche personale nei confronti dei protagonisti di Vol Speciale. Magari Elise ci puoi raccontare un po' come si è evoluto il film con questo progetto di web documentario e poi di film. En fait, après la fin du tournage, on avait gardé le contact avec toutes les personnes qui étaient dans le film, enfin tous les détenus, et on a toujours eu très peur pour eux. Quand on savait qu'ils allaient partir avec un vol spécial, on connaissait leur histoire, on savait que certains risquaient d'être emprisonnés, on savait que certains avaient peur de rentrer, on savait que la plupart avaient des enfants en Suisse et qu'ils allaient être expulsés sans leurs enfants. Et quand on était en train de filmer, on n'a jamais pu leur dire au revoir à ces gens, parce qu'on ne pouvait pas intervenir sur la scène. Et on leur a toujours dit, dès que vous arrivez dans votre pays d'origine, vous nous appelez juste pour nous raconter, parce qu'on est presque devenus des amis, puis pour témoignage, comment ça s'est passé le vol spécial. E dopo la fine delle riprese del film abbiamo mantenuto un contatto, perché eravamo diventati sostanzialmente amici con i principali protagonisti, i detenuti del centro, e li sentivamo costantemente al telefono. Avevamo sempre molta paura per loro, soprattutto quando sapevamo che sarebbero stati rimpatriati con un volo speciale, perché non sapevamo cosa sarebbe successo, sapevamo che spesso avevano dei figli in Svizzera e che avrebbero lasciato dietro di sé, e abbiamo sempre chiesto loro di contattarci al telefono appena fossero tornati nel loro paese per raccontarci come era andato questo volo speciale. Et en fait, à chaque fois, d'abord ils nous expliquaient comment le vol s'était passé, et c'était à chaque fois les mêmes témoignages, à chaque fois c'était horrible. On a commencé à enregistrer les témoignages par téléphone, en se disant on ne peut pas mettre dans le film, autrement on ne s'arrête jamais. Et toutes les histoires qu'ils nous racontaient sur place ont été aussi terribles, et au bout d'un moment avec Fernand, on a décidé qu'il fallait absolument suivre ces personnes, parce que personne ne savait ce qui arrive aux gens après leur expulsion. E ogni volta che ci raccontavano come era andato il volo speciale era sempre la stessa cosa, erano delle testimonianze orribili, insomma le condizioni terribili in cui erano stati rimpatriati. All'inizio registravamo l'audio delle telefonate, però era difficile poi inserirlo in un film, e ci siamo detti che era assolutamente necessario seguire queste persone che erano tornate nei loro paesi di origine, perché nessuno sa che cosa accade a queste persone una volta che sono rimpatriate. En fait, une année après leur expulsion, on est parti au Sénégal, en Gambie, au Cameroun et au Kosovo pour suivre certains des personnes après leur expulsion, et on a fait un portrait de ces personnes. On a fait premièrement ce qu'on appelle un web documentaire, qui est un documentaire qu'on peut visionner sur internet, qui est disponible sur le site du film Vol Spécial. Et finalement, on a fait en fait un film de ces portraits, de ces témoignages des personnes qui ont été expulsées, qui s'appelle Le Monde est comme ça, et qu'on présentera demain matin à l'Université de Turin. Allora abbiamo viaggiato, siamo andati in Senegal, Gambia, Camerun e Kosovo per riprendere, diciamo, le persone che erano state rimpatriate. Abbiamo costruito un web documentario che è visibile al sito di Vol Speciale, volspeciale.ch, e che presenteremo domani mattina a Palazzo Nuovo all'Università. Sì, che è il film che hanno girato dopo, un anno dopo, e verrà presentato domani. Ci sono altre domande? Se non... un'ultima cosa? Scusate, io sono Filippo, solo una cosa, perché il film mi ha colpito molto, perché secondo me è molto interessante quello che dicevate anche all'inizio sul fatto che è ambientata a Ginevra e c'è tutta la discussione, la questione sui diritti dell'uomo formalmente. Perché spesso in Italia, siccome noi abbiamo avuto delle espressioni anche di razzismo istituzionale particolarmente volgare, greve, con la Lega Nord, abbiamo avuto i parlamentari che dicevano tranquillamente spariamogli addosso, lo Stato ha affondato direttamente navi nel Mediterraneo in maniera palese, insomma rivendicando questa cosa. Quindi spesso in Italia anche parte
della sinistra italiana, non è solo una questione di destra. A proposito della politica, si rifà a modelli tra virgolette più umani, cioè rimpatri come possono essere questi o come centri di detenzione come possono essere questi. Quindi quello che dicevi anche tu prima sul fatto che sarebbe stato più facile filmare un campo in cui venivano picchiati gli immigrati, comunque con diverse violazioni della legge, sarebbe stato da un certo punto di vista più facile per spiegare il razzismo. Quindi io vorrei fare una domanda, perché io sinceramente non credo, perché la stessa Costituzione che finanzia, io non conosco bene la Costituzione svizzera assolutamente, però la stessa Costituzione che finanzia il cinema riconoscerebbe i diritti umani e costruisce centri di questo tipo, che dal punto di vista umano la cosa che mi ha più colpito di questo film è proprio questa. Sembra che quasi come se ci fossero due lingue diverse, la lingua della legge dello Stato e la lingua umana dei detenuti che chiedono di essere trattati come persone umane sostanzialmente, e anche i volontari più gentili che cercano di medesimarsi di più non riescono a superare questo spazio. Non si comprendono, ti sto aiutando, sono gentile, e l'altro dice ma io voglio essere trattato, cerca di capire qual è il mio caso, è impossibile, come due mondi separati. Allora la mia domanda è, veramente noi, secondo voi, perché secondo me no, possiamo ricercare una strada che passi di nuovo attraverso costituzioni, leggi dello Stato, polizia, confini, o dobbiamo ricercare invece dei valori umani che non sono i valori dei diritti dell'uomo scritti su una carta, ma che partono dalla solidarietà, come dicevano questi ragazzi, che partono, perché sennò noi non riusciamo ad uscirne. In Italia, questo è un esempio chiarissimo, non riusciamo ad uscire dal fatto che da destra fino a sinistra, ok? Perché la maggiore critica che è stata fatta da sinistra all'ultimo governo che noi abbiamo avuto, che affondava le navi, è stata: noi ne abbiamo mandati a casa di più con i centri di accoglienza, con i rimpatri. La sinistra, questa è l'Italia. Quindi secondo me politicamente, statalmente non c'è futuro, perché questo processo avviene perché ci sono dei confini, la gente viene mandata via per i confini. Quindi io credo sinceramente che appellarsi genericamente ai diritti dell'uomo, appellarsi concretamente, carta alla mano ai diritti dell'uomo, sia una strada oramai evidentemente infattibile. È la democrazia che è così concretamente, accoglie ma esclude. Quindi la mia domanda è: voi credete veramente che questa sia una possibilità, quella di spingere sulle istituzioni per cercare di avere più accoglienza, o bisogna ripartire dalle persone? Perché secondo me è la seconda. Là, on pourrait parler toute la soirée de ça, de votre thème, et je pense que c'est extrêmement intéressant. Comment dire je pense que pour résumer, aujourd'hui on se trouve dans une situation qui est peut-être comparable aux années 30 en Europe. Crise, chômage, volonté de désigner un ennemi. Aujourd'hui, le juif a été remplacé par le migrant clandestin, par l'Africain qui vient nous voler notre travail, qui vient vendre de la drogue, qui vient faire de la criminalité. Et je pense qu'on est dans une situation qui est dominée par la peur. Et aujourd'hui aussi, en Suisse, on se rend compte que ceux qui devraient défendre un minimum la cohésion sociale, qui serait la gauche en Suisse, est d'une lâcheté absolue. Voilà. C'est d'une lâcheté absolue. Moi, je pense que la seule solution possible aujourd'hui, la voie n'est plus tant démocratique, mais je pense qu'elle est plus dans l'action individuelle et dans l'action directe du citoyen. Voilà. De dire que je refuse parce que cette personne est mon voisin. Je n'accepte pas parce que cette personne, je la connais, parce que ses enfants sont dans la même école que la mienne. Je pense qu'aujourd'hui, l'action est une action citoyenne. Essentielle est une action de résistance. Voilà. Je pense qu'on va au-devant d'une période terrible, je suis à peu près persuadé, enfin je le sens très fort, et je pense qu'aujourd'hui, je ne sais pas, moi je ne suis pas là pour critiquer votre gouvernement ou critiquer votre politique, parce qu'en Suisse on a déjà bien à faire, mais je me rends compte qu'aujourd'hui, depuis la chute de Berlusconi, il me semble que la gauche n'est pas arrivée à se reconstruire, alors que, je veux dire, il y a quand même un terrain possible
pour reconstruire, refaire une conquête politique. Enfin, je ne veux pas m'intéresser particulièrement, mais il me semble que la situation est dans une déliquescence totale. Et je trouve qu'on se retrouve aujourd'hui, et moi j'en sens très fort les signes, en tout cas en Suisse, d'une montée d'un nationalisme et d'une brutalité au niveau de la politique migratoire qui est sans précédent. Je veux dire, on peut comparer les périodes de manière assez effroyable, enfin c'est effrayant. Et au niveau de la politique, il se passe des choses terribles, comme par exemple la communauté européenne aujourd'hui, l'Italie en tête, mais disons la communauté européenne dans son ensemble, finance ces camps de détention dans ce qu'on appelle le concept de l'externalisation des frontières. Vous savez, Berlusconi a été en Libye négocier des camps, mais il se trouve qu'aujourd'hui, des camps sont ouverts en Mauritanie, en Libye, au Maroc, en Tunisie, en Ukraine, pour arrêter les personnes avant même qu'elles viennent ici. Financé par l'Union européenne. Secondo lui in questo momento l'Europa si trova in una situazione analoga a quella degli anni 30, quindi con disoccupazione, crisi economica, necessità di trovare un nemico che insomma il migrante irregolare, l'africano che viene a rubarci il lavoro ha sostituito nell'immaginario l'ebreo, ma diciamo, la situazione è ugualmente grave e lui dice anche forze politiche come la sinistra che in Svizzera dovrebbe essere quella deputata a promuovere maggiormente la coesione sociale è debole e non agisce. E lui dice la soluzione probabilmente non passa più attraverso il canale della democrazia istituzionale quanto dell'azione diretta, dell'azione cittadina, insomma di ogni cittadino che reagisce in qualche modo all'ingiustizia dicendo no, io rifiuto l'applicazione di questa legge perché quest'uomo è mio vicino, perché i suoi figli vanno nella stessa scuola dei miei figli, eccetera. È un periodo molto negativo, appunto, e probabilmente va verso il peggio, c'è una brutalità che prevale, una brutalità delle politiche migratorie di tipo oppressivo, finanziate per esempio dall'Unione Europea in una maniera senza precedenti. L'Italia in primo luogo, ma in generale l'Europa, finanziano l'esternalizzazione del blocco dell'immigrazione, per cui Berlusconi è stato in Libia a negoziare con Gheddafi dei campi di detenzione per i migranti provenienti dall'Africa, ma ci sono campi simili anche in Tunisia, in Ucraina, in Mauritania, in altre zone. Et juste, en fait, ce qu'il faut rendre attentif, parce que c'est légitime de penser que aujourd'hui, dans une situation de crise, on doit limiter l'immigration. Enfin, on peut trouver une logique à ça, mais pour moi, ce qui est très grave, c'est que derrière ce discours, après le migrant clandestin, qui sera le suivant? Mais le suivant sera le chômeur, le suivant sera ce sera nous, en fait. Voilà, si on ne défend pas aujourd'hui le minimum des valeurs de respect des droits humains, je pense que c'est nous-mêmes et c'est notre propre démocratie qui est en danger. E mi chiedo, dice lui, chi sarà il prossimo dopo il migrante clandestino? Probabilmente sarà il disoccupato, probabilmente saremo noi, quindi se non ci impegniamo fin d'ora per il rispetto dei diritti dell'uomo saremo noi stessi e la nostra democrazia, il nostro sistema a crollare, a rimetterci. Ho suonato una discreta campana di allarme questa sera, forte e molto chiara. Ringraziare veramente moltissimo Elise Schultz. In realtà, come diceva Elise, forse soltanto sottotitolati, mi pare en anglais, en français, sono tutti les épisodes sur internet. Sì, sono sottotitolati in Pronto in italiano? Ah, ci sono anche in italiano. No, Presto anche in italiano. Potrete vedere insomma gli episodi in cui si compone il film che presentiamo domani. Settimana prossima, Pietro? Vi diamo appuntamento appunto per Prima Posizione del domani, giovedì prossimo, con un documentario che segue 10 anni della vita di alcune badanti dell'Est Europa che vivono in Austria e in Italia, e quindi anche cosa cambia a loro come persone, alla loro famiglia. Un lavoro eccezionale che appunto ha seguito per 10 anni lo sviluppo di queste famiglie, quindi speriamo di vedervi qua perché sarà un altro momento molto importante. Grazie a tutti e grazie a voi.